la scaglia in giù come il low kick quando ti ricalcio la nata al basso bravo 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 attenta vai piano vai piano movimenti piano allungala allungala ascolti signora grazie Allora, sopra la mano destra. Ok. Carica bene indietro. Vai. Carica bene indietro. Brava. Bene. Vada avanti, vada avanti, vada avanti, vada avanti, così. Brava, bravissimi.